Guarda che luna, guarda che mare, da questa notte senza te dovrò restare, folle d'amore, vorrei morire, qui c'è la pausa, un attimo mentre la luna di lassù mi sta a guardare, un'altra strofa, un'altra strofa, resta soltanto, tutto il rimpianto, perché ho peccato e desiderarti tanto, ora Sonsolo, Sonsolo è il nanolo della luna, Sonsolo è il nanolo lunatico, Sonsolo si sveglia la mattina e dice andiamo dagli altri nanoli a vedere, oggi sono di buon umore, oggi miro te, sta deliberando, sta deliberando. Grazie.